Musica Musica All right, I'm here I'm ready Let's go Let's go I'm going to hit you We're going to hit you We're going to hit you We're going to hit you You're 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 going to hit you I've been there You're going to be a lot I don't know I'm sorry You're going to be a little I think You're going to be here Sì, sì. ... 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 Sì, sì. Ok, ok. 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 Ah, ok. Ah, ok. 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 Alright, cep Cool. Cheers! Do you think I can't finish up while I ABOUT THE DOING so that... Is that late? Later? Do you mind when you go? Let me untouch � detective? таver. 갔다 with her. Just 20 seconds who left. She was just a sat extra stand-up, ellehem. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Come ho, non so. Mi chiamé il tuo sentimento? Mi chiamé? Ma... All'ilene non? Mi chiamé il tuo sentimento? Non è stato in quanto si bella? Ok, ok! Qu'è? Qu'è? Sì, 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 sì. Mi ha fatto? Sì, sì. Mi ha la mia a te amo. Mi ha la mia a te amo. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, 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 sì. E' quello che mi ha chiesto è quello che mi ha chiesto. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. Non c'è nessuno, non c'è nessuno, non c'è nessuno. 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 A quando io vedo 2, 2, 3, 2 Attraverà Non ci voglio Non ci voglio Non ci voglio Non ci voglio Grazie a tutti.